questo è un appuntamento cui teniamo in maniera davvero particolare e con tanto affetto, perché la prima volta che abbiamo incontrato il professor Loyola era più o meno 25 anni fa, quando durante una lezione di letteratura spagnola provava a trascinare un gruppo di giovani disperati attraverso le opere di Gabriel García Márquez o di Miguel de Cervantes. E probabilmente questa serata è un pochino colpa sua, per cui gli passerei direttamente la parola e gli chiederei di iniziare a raccontarci la vita e le opere di Federico García Márquez. Vengo dal Cile e sono arrivato qui 40 anni fa, ancora non parlo bene l'italiano, non so, però queste attività nella quale a volte partecipo e tutto il mio lavoro all'università è di ringraziamento verso questa terra, della quale non riesco ad andarmene, perché potrei andarmene, però tornare nel mio paese di origine, però sono talmente affezionato a questi burla che mi sento qui più a casa. Si sente bene? Sì, si sente bene, ok. Va bene, andiamo al nostro. Scusate il mio italiano, perché l'ho scritto in italiano questo, e se c'è qualcosa voi chiudete un occhio. Una volta sola sono stato a Granada per il Capodanno del 1995 al 96. Lo ricordo perché ho smesso di fumare lì quella sera. Sono stato invitato da una famiglia composta da 4 sorelle dai 30 anni in su, e lo faccio notare perché le 4 sorelle gentilissime che mi hanno accudito in un momento in cui sono arrivato un po' malato per il volo, mi sembravano uscite da una pièce dal teatro di Federico García Lorca. Eravamo proprio a Granada, vivevano da sole nel centro della città. Non ci conoscevamo di persona e l'invito mi è stato fatto per posta dalla più giovane con la quale ci avevamo scritto delle lettere durante il 95. Grazie a loro ho conosciuto la città di Federico, con un passato arabo glorioso che i funesti re cattolici Fernando e Isabella hanno interrotto nel 1492 con la riconquista di Granada e con l'espulsione dei Mori e degli Ebrei che a Granada e a Cordova e a Siviglia convivevano in pacifica armonia tra loro e anche con i cristiani residenti. Rimangono comunque le magnifiche testimonianze di quel passato che sono ancora oggi, e sicuramente molti di voi li conoscerete già, universale, che sono ancora oggi universalmente ammirate, come l'Alhambra e il quartiere dell'Albaicín. In un paese vicino alla città, Fuente Vaqueros, è nato Federico García Lorca il 5 giugno del 1898. Nell'altro estremo della zona veghiera, cioè della vega, della parte agricola, intorno a Granada, in altro villaggio chiamato Visnar, il poeta fu vilmente e barbaramente assassinato dai seguaci di Francisco Franco e di altri 3 generali alzati contro il governo della Repubblica un 18 di agosto, come oggi, nel 1936.
parallelo con la morte di Neruda, quattro generali nella Spagna del 1936 e nel Cile del 1973. Si alzarono questi quattro generali da una parte, in un caso e nell'altro, contro governi democraticamente eletti. Nella Spagna a febbraio del 36, appena trascorsi 6 o 7 mesi, mentre nel Cile l'insurrezione dei quattro generali fu al terzo anno del governo del presidente Salvador Allende. Elementi della destra reazionaria di Granada fucilarono García Lorca dopo le più crudeli e terribili torture a che lo hanno sottomesso. Nel caso di Neruda, la giustizia ancora non si è pronunciata sull'eventuale assassinio di Neruda all'interno della clinica in cui è morto, cioè la clinica alemana, per via di un'iniezione letale nella clinica. Ipotesi che io personalmente non escludo, data la certezza della morte anni dopo nella stessa clinica per via di un'iniezione letale dell'ex presidente Eduardo Frei Montalva, democrata cristiano, che inizialmente aveva appoggiato il golpe, ma che col tempo cambiò atteggiamento e diventò pericoloso per la giunta militare, perché era in grado di contrastare la giunta. Adesso cominciamo con la poesia. Una delle sue compilazioni più famose di Federico è il primer romanciero gitano, il primo romanciero gitano. Non c'è traduzione a questa, un tipo di composizione alla quale appartiene questo primo componimento che si chiama Romance Sonambulo. Romance sonambulo. Verde, que te quiero verde. Verde viento, verdes ramas. El barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Con la sombra en la cintura, ella sueña en su baranda. Verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Verde, verde, que te quiero verde. Bajo la luna gitana, las cosas la están mirando y ella no puede mirarlas. Verde que te quiero verde, grandes estrellas de escarcha, vienen con el pez de sombra que abre el camino del alba, la higuera frota su viento con la lija de sus ramas y el monte gato garduño, eriza sus pitas aires. ¿Pero quién vendrá y por dónde? Ella sigue en su baranda, verde carne, pelo verde, soñando la mar amarga. Ya suben los dos compadres hacia las altas barandas, dejando un rastro de sangre, dejando un rastro de lágrimas. Temblabas en los tejados, farolillos de hojalata, mil panderos de cristal herían la madrugada. Verde que te quiero verde, verde viento, verde rama, los dos compadres subieron, el largo viento dejaba en la boca un raro gusto de hiel, de menta y de albahaca. Compadre, ¿dónde estás? Dime, ¿dónde está la niña amarga? ¿Cuántas veces te esperó? ¿Cuántas veces te esperara? Cara fresca, negro pelo, en esta verde baranda, sobre el rostro del aljibe se mecía la gitana, verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata, un carámbano de luna la sostiene.
noche se puso íntima, como una pequeña plaza. Guardias civiles borrachos en la puerta golpeaban. Verde que te quiero verde, verde viento, verdes ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Verde que te quiero verde, verde vento, verdi rami, la barca sul mare e il cavallo sulla montagna. Con l'ombra alla cintura essa sogna il suo balcone. Con l'ombra alla cintura essa sogna il suo balcone. Verde caldo, capelli verdi, gli occhi d'argento freddo. Verde che te quiero verde. Sotto la luna gitana le cose la stanno guardando ed essa non può guardarle. Verde, che te quiero verde. Grandi stelle di brina vengono col pesce d'ombra che apre la strada dell'alba. Il fico raschia al vento con la squama dei suoi rami e il monte, gatto ladro, alza le sue agave. Ma chi verrà? E da dove? Voglio cambiare il mio cavallo con la sua casa, la mia bardatura col suo specchio, il mio coltello con la sua coperta. Compare, sanguinando arrivo dai valichi di Cabra. Se potessi, ragazzo, questo contratto si farebbe. Ma io, ormai, non sono io. Né la mia casa e più la mia casa. Compare, voglio morire. Con onore nel mio letto, di acciaio se è possibile con i lenzuoli d'Olanda, non vedi che ferita ho dal petto fino alla porta, 100 rose d'oro porta il tuo bianco sparato, il tuo sangue zampilla e odora intorno alla tua fascia, ma io non sono più uno. Gli alti balconi, lasciatemi salire, lasciatemi fino ai verdi balconi, ringhiere della luna, da dove rimbomba l'acqua. Già salgono i due compagni verso le alte balaustre, lasciando una traccia di sangue, lasciando una traccia di lacrime. Tremavano sulle tegole i lampioncini di latta, 1000 cembali di cristallo. Verde che te quiero verde, verde vento, verdi rami. I due compari salirono. Il gran vento lasciava in bocca uno strano gusto di fiene, di menta e di basilico. Compare, dov'è, dimmi, dov'è la tua ragazza amara? Quante volte ti aspettò, quante volte ti ha aspettato, viso fresco, capelli neri, su questo verde balcone. Sul volto della cisterna si muoveva la gitana, verde carne, verdi capelli, occhi di freddo argento. Un ghiacciolo di luna la regge sull'acqua, la notte si fece intima come una piccola piazza. Guardie civili ubriache battevano alla porta. Verde che te quiero verde, verde vento, verdi rami, la barca sul mare e il cavallo sulla montagna.
Heredia, ci mostra l'ammirazione di Federico per i gitani di Granada, per lui razza pura, forte e incontaminata, nella sua lotta contro le forze, contro le figure oscure della Guardia Civile, rozzi e violenti. Ecco il poema sulla morte di Antonino il Camborio, il più fiero e indomito dei gitani dell'Andalusia. Voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir. Voces antiguas que cercan, voz de clavel varonil, les clavó sobre las botas mordiscos de jabalí. En la lucha daba saltos jabonados de delfín, bañó con sangre enemiga su corbata carmesí, pero eran cuatro puñales y tuvo que sucumbir. Cuando las estrellas clavan rejones el agua gris, cuando los herales sueñan verónicas de alelí, voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir. Antonio Torres Heredia, Camborio de dura crin, moreno de verde luna, voz de clavel varonil. ¿Quién te ha quitado la vida cerca del Guadalquivir? Mis cuatro primos heredias, hijos de Benajemí, los que en otros no envidiaban, ya lo envidiaban en mí. Zapatos color corinto, medallones de marfil, y este cutis amasado con aceituna y maíz y jazmín. Ay, Antoñito el Camborio, digno de una emperatriz, acuérdate de la Virgen porque te vas a morir. Ay, Federico García, llama a la Guardia Civil, ya mi talle se ha quebrado como caña de maíz. Tres golpes de sangre tuvo y se murió de perfil. Viva moneda que nunca se volverá a repetir. Un ángel marchoso pone su cabeza en un cojín. Otros de rubor cansado encendieron un candil. Y cuando los cuatro primos llegan a Benamejí, voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir. Franca Massi. Voci di morte risuonarono vicino al Guadalquivir. Voci antiche che assediano una voce di garofano vinile. Piantò negli stivali morsi di cinghiale. Nella lotta faceva salti insaponati di delfino. Bagnò di sangue nemico la sua cravatta scarlatta. Ma erano quattro i pugnali e dovette soccombere. Quando le stelle inchiodano refones nell'acqua grigia, quando i torelli sognano Veronica di viola ciocche, voci di morte risuonarono vicino al Guadalquivir. Antonio Torres Heredia, Camborio di pelo duro, bruno di verde luna, voce di garofano virile, chi ti ha tolto la vita vicino al Guadalquivir? I miei quattro cugini Heredia, figli di Benamejí, ciò che in altri non invidiavano, lo invidiavano in me. Scarpe color corinto, medaglioni d'amore, la mia pelle è impastata di vite e di gelso. Ah, Antonio Camborio, degno di un'imperatrice, ricordati della Madonna perché stai per morire. Ah, Federico García, chiama la Guardia Civile. Il tronco mi si è spezzato come canna di gran turco.
vita che mai tornerà a ripetersi. Un angelo gitano adagiò la sua testa su un cuscino. Altri, di stanco rossore, accesero una candela. E quando i quattro cugini giunsero a Benamutin, voci di morte tacquero vicino al Guadalquivir. Nel 1934, anche in agosto, Federico si trova a Santander con la compagnia del teatro universitario quando le arriva la notizia della morte del suo amico e gran star, stella, figura importante, figura maggiore della tauromachia spagnola, Ignacio Sánchez Mejías, che oltre a essere il più famoso torero del momento, aveva un legame profondo con i poeti della generazione del 1927, quella di Federico appunto, Rafael Alberti, Luis Cernuda, Vicente Aleixandre, tra gli altri poeti famosi in Spagna. Questo legame tra il torero e la generazione del 27 si fece notorio in occasione dell'omaggio letterario dell'Ateneo di Siviglia in onore del poeta che era come bandiera o simbolo di quel gruppo di poeti rinnovatori che hanno rinnovato la poesia spagnola di quel tempo, il poeta Luis de Góngora, vissuto nel 600 e sottovalutato con l'epoca della critica accademica. L'omaggio a Góngora fu reso possibile grazie al patrocinio finanziario del generoso torero, un gesto di grande mecenate, insolita alleanza tra la poesia e la tauromachia. Poiché era un suo vero e grande amico, Federico scrisse in memoria Ignacio il celebre componimento Gianto per la morte di Ignacio Sánchez Mejías, cioè compianto per la morte di Ignacio Sánchez Mejías, una elegia il cui inizio si chiama La cogida y la muerte. Questo componimento mi credo che è molto noto agli italiani anche, ma mai sempre è buono, sempre risentire, riascoltarlo. Alle 5 della tarde, erano le 5 in punto della tarde. Un niño trajo la blanca sábana a las 5 de la tarde. Una espuerta de cal ya prevenida a las 5 de la tarde. Lo demás era muerte y solo muerte a las 5 de la tarde. El viento se llevó los algodones a las 5 de la tarde. Y el óxido sembró cristal y níquel a las 5 de la tarde. Ya luchan la paloma y el leopardo a las 5 de la tarde y un muslo con un asta desolada a las 5 de la tarde. Comenzaron los sones de bordón a las 5 de la tarde, las campanas de arsénico y el humo a las 5 de la tarde. En las esquinas, grupos de silencio a las 5 de la tarde y el toro solo, corazón arriba, a las 5 de la tarde, cuando el sudor de nieve fue llegando a las 5 de la tarde, cuando la plaza se cubrió de yodo a las 5 de la tarde, la muerte puso huevos en la herida
alle 5 in punto della tarde, un ataúd con ruedas en la cama, alle 5 della tarde, quasi flautas suenan en su oído, alle 5 della tarde, el toro ya bugía por su frente, alle 5 della tarde, el cuarto se irisaba de agonía, alle 5 della tarde, a lo lejos ya viene la gangrena, alle 5 della tarde, trompa de luto por las verdes ingles, alle 5 della tarde, las heridas quemaban como soles, alle 5 della tarde, y el gentío rompía las ventanas, alle 5 della tarde, alle 5 della tarde, ¡ay, qué terrible 5 de la tarde! Eran alle 5 della tarde, en todos los relojes, eran alle 5 en sombra de la tarde. Alle 5 della sera. Erano alle 5 in punto della sera. Un bambino portò il lenzuolo bianco alle 5 della sera. Una sporta di calce già pronta alle 5 della sera. Il resto era morte e solo morte alle 5 della sera. Il vento portò via i cotoni alle 5 della sera e l'ossido seminò cristallo e nickel alle 5 della sera. Già combattono la colomba e il leopardo alle 5 della sera. E una coscia con un corno desolato alle 5 della sera. Cominciarono i suoni di bordone alle 5 della sera, le campane d'arsenico e il fumo alle 5 della sera. Negli angoli gruppi di silenzio alle 5 della sera. Solo il toro al cuore alto alle 5 della sera. Quando venne il sudore di neve alle 5 della sera. Quando l'arena si coperse di giugno alle 5 della sera. La morte pose le uova nella ferita alle 5 della sera. Alle 5 della sera. Alle 5 in punto della sera. Una bara con ruote in letto alle 5 della sera. O sei flauti suonano nelle sue orecchie alle 5 della sera. Il toro già mucchiava dalla fronte alle 5 della sera. La stanza si ridava d'agonia alle 5 della sera. Da lontano già viene la cancrena alle 5 della sera. Tromba di giglio per i verdi inguini alle 5 della sera. Le ferite bruciavano come sole alle 5 della sera. E la folla rompeva le finestre alle 5 della sera. Alle 5 della sera! Ah, che terribili 5 della sera! Erano alle 5 a tutti gli orologi. Erano alle 5 nell'ombra della sera.
accademici che mi contestarono e negarono ancora ciò che è ormai era già stabilito, già accertato nella biografia di García Lorca. Questo è l'indice che ancora, dopo anni della morte di Federico, c'era reticenza ipocrita a questo riguardo. Il segreto in cui ha dovuto vivere la sua condizione ha fatto molto soffrire Federico. Soltanto dopo il suo viaggio a New York, da giugno del 1929 a giugno del 1930, e dopo il suo soggiorno più breve a La Habana, Cuba, gli consentirono di vivere con più libertà e accettazione la sua vera intimità durante gli ultimi anni della sua vita. In questa liberazione emergono il gruppo oggi famosi dei chiamati sonetti dell'amore oscuro, sonetos dell'amore oscuro, che è stato pubblicato postumamente come libro, anche che vi raccomando perché è un libro molto diverso di García Lorca, che è anche pubblicato in varie traduzioni in italiano, che si chiama Poeta di Nueva York di García Lorca, dove in poesie che ricordano in gran parte la del suo amico e collega di poesia Neruda, ricorda le poesie della residenza sulla terra. È un gran libro, molto meno conosciuto dei romanzi come questi che abbiamo detto, però che merita ugualmente di essere più conosciuto perché è la faccia, l'aspetto più oscuro, più triste e più tragico della vita di Federico. Per chiudere questa serie di poesie che in qualche modo rappresentano, come dicevo, una delle fasi della sua poesia, della serie delle suites, queste stampas del mar. El mar quiere levantar su tapa. Gigantes de coral empujan con sus espaldas y en las cuevas de oro las sirenas ensayan una canción que duerma el agua. ¿Veis las fauces y las escamas? Ante el mar, tomad vuestras lanzas. Franca más. Il mare vuole sollevare il suo coperchio. Giganti di corallo spingono con la schiena. E nelle grotte d'oro le sirene tentano una canzone che addormenti l'acqua. Vedete le fauci e le squame di fronte al mare? Prendete in mano le lance.
grazie al professor Loyola, grazie per lo sforzo di essere stato qua stasera e per il lavoro supplementare che lo abbiamo costretto. Grazie a Franca Masu per la sua voce e grazie alla compagnia Fiassicore che con la cura di Anna Paola della Chiesa ha accompagnato la serata con le danze. Dall'altra parte del mare vi saluto per stasera e vi dà appuntamento a lunedì alle 19, sempre qua nel cortile della scuola elementare. Grazie. Thank you.